Buongiorno e benvenuti a questa edizione di Focus TG. La nostra regione è interessata nuovamente da un'ondata di maltempo. Il centro della protezione civile di Marghera è stato riaperto, la situazione è sotto monitoraggio. In questo momento sta piovendo in praticamente tutta la regione, tranne alcune zone del Reudigino, del Trevigiano e alcune aree limitrofe delle Dolomiti settentrionali. Cosa sta succedendo? Le zone in cui sta piovendo di più sono tra i 20 e i 40 mm nel Padovano, con punte di 25 a Faedo e 27 mm a Teolo. Nel Veneziano si sale di intensità, le punte sono di 36 mm a Cavallino Treporti e 45 a Bibione. Nel Vicentino le punte sono ancora più alte, 40 mm a Recoaro Agno e 51 a Recoaro Rifugio La Guardia. Le previsioni non sono buone perché anche nel pomeriggio continuerà questa ondata di maltempo che stiamo vivendo anche stamattina. Nel corso di Focus TG noi naturalmente ci collegheremo con i nostri inviati anche per fare il punto sulla situazione maltempo e intanto apriamo però con la cronaca, andiamo nell'Alta Padovana. È grave lo studente di 13 anni che è stato investito mentre andava a scuola in bicicletta, è stato investito da una moto a San Martino di Lupari. È l'ennesimo incidente che coinvolge uno studente in provincia di Padova. A San Martino di Lupari sono andati per noi Chiara Gaiani e Andrea Benetti. A 13 anni il ragazzo che sta lottando per la sua vita in ospedale a Padova, in bicicletta in questa mattina piovosissima, stava andando a scuola attraversando la strada, la regionale 53 Postumia, quando è stato investito da una moto. L'incidente è accaduto proprio qui dove ci troviamo con il collega Andrea Benetti. Mancavano pochi minuti alle 8, non si è sentito un rumore. Alcuni testimoni hanno sentito un striscio sull'asfalto, la moto che probabilmente sbandava il bambino in bicicletta rimasto a terra. Usciva dalla strada che vedete alle mie spalle, via Sant'Antonio, ed era diretto, attraversata la statale, verso la locale scuola media che si trova davvero a pochi centinaia di metri di distanza dal posto dove ci troviamo. I soccorsi sono stati immediati, la strada è andata in tilt, questa è la regionale che collega Treviso a Vicenza, si sono formate colonne lunghissime. Qui oltre a 2 ambulanze è arrivato anche l'elicottero del SUEM che è atterrato a poca distanza dal luogo dell'incidente e ha trasportato il bambino in ospedale a Padova. Una notizia che ovviamente continueremo ad aggiornare, soprattutto sperando che nella provincia di Padova, dove proprio oggi nel pomeriggio si darà l'ultimo saluto a un'altra studentessa morta andando a scuola il 21 settembre, era stato l'incidente, davvero una provincia di Padova funestata da episodi gravissimi che hanno coinvolto tutti giovanissimi. Chiara Gaiani con la collaborazione tecnica di Andrea Benetti da San Martino di Lupari. Noi adesso invece ci colleghiamo in diretta con Gallio, dove c'è per noi Monica Smidale. Naturalmente parliamo della tragedia, dell'esplosione tremenda che è costata la vita a Luigi Rossato, un 72enne ex medico. Il Paese oggi chiede chiarezza e passiamo subito la linea quindi alla nostra Monica. Buongiorno. Buongiorno a te Filippo, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Piove anche ad Asiago, ma il maltempo non blocca i lavori per il ripristino della situazione dopo l'esplosione e il gravissimo incendio di lunedì pomeriggio provocato dalla rottura di una condotta del gas durante delle operazioni di scavo. Con me c'è il consigliere comunale addetto delegato al patrimonio Giorgio Tagliaro. Allora, continuano i lavori, ma è un paese che chiede anche chiarezza perché nell'esplosione di ciò che resta insomma della casa, vedete alle nostre spalle, ha perso la vita, come dicevi, Luigi Rossato, medico 72enne, molto conosciuto in paese. Gallio chiede risposte, è un paese sotto shock. Sì, decisamente è un paese sotto shock e ci uniamo al dolore della famiglia e del paese come comunità.
È un paese che ha reagito fin da subito con la solidarietà che contraddistingue le nostre persone, con un metodo di cooperazione, cercando di essere vicino alla famiglia in primis e parallelamente attivare tutte quelle procedure necessarie per il ripristino delle urgenze che ne sono derivate. Senta, voi siete in contatto con la famiglia Rossato? Sì, siamo in contatto come amministrazione. Stiamo cercando di fornire tutti gli strumenti, l'appoggio necessario, portando quello che è il sentimento di solidarietà e di vicinanza della nostra comunità, non solo gagliese ma altopianese, perché il dottor Rossato è stata una figura importante come ruolo, visto che dirigeva il distretto sanitario asiaghese per tutta la comunità dell'Altopiano. Senta, è un paese che chiede risposte e avrà risposte anche dall'inchiesta che è stata aperta dalla Procura di Vicenza. Le ipotesi di reato sono disastro e omicidio colposi. Vedete il nastro bianco e rosso dei carabinieri che delimita l'area che attualmente è sottoposta a sequestro penale. Sì, c'è un'inchiesta della magistratura in atto e noi siamo fiduciosi, insomma, che venga svolta nel miglior modo possibile per fare chiarezza sull'accaduto e lasciamo che la magistratura faccia il suo corso. Come si diceva in apertura di diretta, il maltempo non ferma i lavori. Sotto il profilo tecnico come sta andando, ricordando che ci sono circa 1200 utenze che sono senza gas metano. Sì, circa 1200 dislocate in una parte del territorio comunale di Gaglio e della frazione di Stoccareddo per proseguire poi nella frazione di Sasso di Asiago e nel comune di Fosa ed Enego, visto che la tubazione riforniva anche gli altri comuni. Da subito ci siamo attivati in accordo anche con le altre amministrazioni e con Italgas, che ringraziamo per la disponibilità e il coordinamento. Hanno ieri sera effettuato la riparazione della tubatura e messo in pressione di esercizio in modo graduale la condotta. Da stamattina hanno ripristinato le stazioni di servizio dislocate nel territorio e stanno già iniziando a riattivare la fornitura alle utenze domestiche. C'è poi anche un problema di viabilità perché la rottura della condotta del gas è avvenuta lungo una strada provinciale che in questo momento è chiusa e che taglia di fatto a metà il paese. Sì, questa è una strada provinciale, la SP 128, che dunque collega la parte del Bassanese con la parte di Gaglio. Ha creato forti disagi comunque anche ai lavoratori e ai cittadini, che li ringraziamo per la pazienza perché hanno capito chiaramente la necessità, e da subito ci siamo attivati anche con gli enti competenti, con viabilità, e già da domani dovrebbero iniziare comunque le procedure per la creazione di un senso unico alternato. Un'ultima domanda invece, ci sono ancora delle famiglie evacuate, famiglie che risiedono nelle case proprio vicine a quella della famiglia Rossato. Sì, in via di sicurezza si è consigliata l'evacuazione di 3 nuclei familiari che hanno capito l'importanza e hanno accettato il consiglio, che comunque già da oggi credo rientrino nelle proprie abitazioni e poi verrà immediatamente fornito anche il gas dell'utenza. Da Gaglio, Filippo, è tutto, la linea torna allo studio. Grazie a Monica Smidl in collegamento in diretta da Gaglio con la collaborazione tecnica di Renzo Rigon. Abbiamo detto un intervento molto difficile, quello che ha coinvolto innanzitutto i vigili del fuoco, tra i primi a intervenire in questa drammatica vicenda. Allora ripercorriamo qual è stata la loro attività nelle ore seguenti all'esplosione. Ore e ore di lavoro per i vigili del fuoco impegnati per tutta la giornata dopo l'esplosione della villetta costata la vita a Luigi Rossato a mettere in sicurezza l'intera area. È una situazione ormai sotto controllo, completamente sicura al momento, per quello che si può definire sicuro nei limiti di quelle che sono poi le condizioni strutturali dell'edificio, ai quali nelle prossime ore procederemo messe in sicurezza le utenze che sono i cavi elettrici
elettrici e la Telecom, che poi verranno staccati dalle ditte competenti. Procederemo a mettere in ulteriore sicurezza il fabbricato, cioè la restante porzione che è rimasta in piedi, così da scongiurare potenziali crolli che potrebbero danneggiare altre proprietà o persone. Intanto la rottura del tubo del metano durante gli scavi ha isolato le comunità di Gallio, Fosa e parte di Asiago, con le abitazioni rimaste completamente senza gas per l'intera giornata. Certo è che all'indomani della tragedia ricordare quei momenti scuote anche chi è esperto e lavora da anni nel settore, come il vicecomandante Rubello, che torna con la mente allo scenario devastante che si sono trovati davanti i vigili del fuoco. È stato uno scenario abbastanza impegnativo per quanto riguarda tutte le squadre dei nostri uomini che sono intervenute, e tenendo conto che all'arrivo vi era una quantità di lingue di fuoco e di intensità di fuoco presente sia verso il fabbricato che anche lungo quella che è la parte stradale, che ci ha visti impegnati nelle prime battute a far sì di apportare un primo contenimento dell'incendio per poi proseguire naturalmente verso il fabbricato stesso. C'è stato un incidente stradale ieri pomeriggio in pieno centro a Bassano del Grappa. Una vettura si è quasi infilata all'imbocco del Ponte Vecchio. Vediamo. Danni e paura, ma nessuna ferita per una cinquantenne di Bassano del Grappa che nel tardo pomeriggio è stata protagonista di un incidente stradale all'ingresso del Ponte Vecchio sul lato di Porta Bassano. L'automobilista, scendendo dalla ripida via Gamba, ha perso il controllo della sua vettura andando a sbattere prima su una fioriera, poi sulla colonna della porta, dove si affacciano anche le vetrine di un negozio. La donna non ha avuto bisogno di cure mediche ed è stata lei stessa a chiamare il carro attrezzi per la rimozione del veicolo. Sul posto è intervenuta la polizia locale per i rilievi e successivamente i tecnici del magazzino comunale per la sostituzione della fioriera. Solo per un caso fortuito l'incidente non ha coinvolto altre persone, dato che la zona del Ponte Vecchio è una delle più frequentate della città di Bassano e in quel momento erano le 18:45, il clima si era rasserenato dopo le piogge della mattina. E ora parliamo di un altro incidente stradale, per modo di dire, perché è accusato addirittura di tentato duplice omicidio volontario l'investitore di via Piave a Mestre, che a bordo del suo pick-up e brandendo un martello in mano al culmine di una lite ha ferito 2 persone, di cui una in modo gravissimo. Suo marito adesso è tornato a casa questa notte? Non abbiamo niente da dire. Però volevamo capire cosa è successo per via dell'investimento. Signora, io ho chiesto già gentilmente liberare subito la scala. Così la moglie ucraina dell'investitore 40enne italiano di via Piave a Mestre, soltanto una manciata di ore prima del cambio di imputazione dell'accusa a carico del compagno, da lesioni trasformatesi nel reato di tentato duplice omicidio. Ieri l'hai visto il tuo amico tunisino che è stato dimesso? Sì, ieri sera, stanotte, insomma, l'ho visto. Ecco, cosa ti ha raccontato di quella serata? Ha detto bruttissimo, che comunque andava avanti e indietro con la macchina e lui, c'ha mezzo viso, tu mi hai fatto. Nelle parole di Giselle, amica delle 2 vittime investite la notte del 30 settembre scorso, il racconto di quelle ore da incubo, gravissimo Manello, per tutti Nello, papà di 4 figlie piccole, 40 anni, napoletano, in fin di vita, sempre in rianimazione all'Angelo, dopo che il pick-up blu gli è passato addosso ben 3 volte, così dal racconto degli amici tossicodipendenti. Avevano litigato, aveva uno screzzo appunto col ragazzo tunisino e quello era il destinatario del che. E dopo mi ha detto che appunto il tipo è sceso e gli ha dato una martellata in testa al napoletano, Nello, insomma. Stando alla ricostruzione anche delle indagini della Procura di Venezia, infatti l'investitore, dopo aver visto dalla telecamera piazzata nel pianerottolo i 2 uomini, pare mentre si stessero facendo una dose, fermi sotto la sua casa utilizzata come B&B, come conferma anche la moglie, sceso in strada, già colmo di rabbia, brandendo un martello, al culmine dell'ennesima lite avrebbe sferrato diverse martellate in faccia e in testa anche alla sua seconda vittima, il tunisino 45enne, che ha rimediato 23 punti di sutura con politraumi allo zigomo. La gente qui giustamente ci abita, deve dormire e noi magari siamo un po' alterati, ok, sbagliamo anche noi, però non da fare queste cose, non serve arrivare a questo punto. È una Mestre dove la perdita
l'offerta di controllo del territorio è oramai più che acclarata. Magari ti dicono andate via, cioè giustamente non è bello, non è un bel vedere, però allora che ci diano un posto, che così almeno noi possiamo stare lì e tranquillamente non diamo più fastidio a nessuno, perché anche a noi dà fastidio che comunque ci dicano su e tutto quanto e non è neanche bello per noi farsi vedere. Allora ci spostiamo a Treviso per parlare dell'omicidio di Vincenza Saracino. La donna ha tentato disperatamente di difendersi. Sulle braccia di Nasato c'erano dei grafi, come hanno riferito ai carabinieri, i cugini del 32enne. Ha provato a sottrarsi dalla furia omicida del suo assassino. 10 minuti di terrore vissuti dalla donna in quel casolare dove era entrata assieme al killer. Lei, quando è stata trovata ormai priva di vita, aveva un'unghia spezzata, forse il tentativo disperato di schivare i colpi, prima ferita con dei pugni in faccia e poi finita con 5 fendenti tra il collo ed il viso. E sono stati proprio i parenti del presunto assassino, Luigi Nasato, a raccontare ai carabinieri che il 32enne era tornato a casa quella notte con diversi graffi sulle braccia. Rimangono quelle immagini che oggi sono ancora più inquietanti di Vincenza che cammina assieme a Nasato, entrambi in bicicletta. Insieme entrano nel cortile del casolare, lei ignara della trappola mortale che l'attendeva. Poi da quel posto esce solo lui, in sella alla sua bici. La due ruote della vittima rimane lì poco distante dal corpo, così come fu trovata anche la borsetta della donna. La bici di Nasato è stata poi sequestrata dai militari dell'Arma qualche giorno dopo, quando, grazie alle telecamere, il 32enne è stato identificato. Poi le indagini del nucleo investigativo dei carabinieri che hanno ricostruito passo per passo il percorso non solo della donna, ma anche quella di Nasato. Come in un film dell'orrore, i due parlano tranquillamente, l'uomo con un pretesto convince la donna a seguirlo e poi la follia omicida. Quando e se l'uomo dovesse tornare in Italia su richiesta di estradizione delle autorità italiane, sarà comparato il DNA dell'uomo con le tracce trovate sulla bici di Vincenza recuperata dagli investigatori, nascosta in una siepe. Quella sera, dopo il delitto, Nasato è tornato a Vedelago a casa di alcuni cugini ignari di quanto accaduto. Il giorno seguente ha preso l'aereo, il biglietto gliel'aveva acquistato la famiglia ed è proprio dai genitori che è tornato per una decina di giorni prima di sbarcare in Venezuela, dove è rimasto fino al suo arresto. Ora si trova in stato di fermo in un carcere del paese sudamericano. L'uomo è accusato di omicidio volontario aggravato da futili motivi, ma non è escluso che possa essere contestata anche la premeditazione. Nasato rischia l'ergastolo. Allora parliamo del delitto di Elisabetta Arianna Leder, mamma e figlia massacrate a Castagnole nel 2009. A 15 anni dall'orrore il nodo degli indennizi arriva alla Corte di Giustizia dell'Unione Europea. Il killer, condannato all'ergastolo, non ha mai versato un euro di risarcimento e in questi casi lo Stato dovrebbe intervenire. Lo Stato ha una discrezionalità nel scegliere i parenti che possono avere diritto all'indennizzo oppure devono essere tutti quelli che dimostrano di aver subito un danno? È questo di fondo l'interrogativo che dovrà sciogliere la Corte di Giustizia dell'Unione Europea, cui il giudice di Cassazione si è rivolto in via pregiudiziale. Bisogna stabilire quindi chi siano i soggetti che possono rientrare nella definizione di parenti ai fini dell'indennità prevista da una direttiva europea del 2004, recepita in Italia solo nel 2016, e questo a tutela delle vittime e dei familiari dei crimini più odiosi come omicidio o violenza sessuale. Il duplice delitto di Elisabetta Arianna Leder, madre e figlia di 36 anni e 22 mesi, uccise da chi doveva proteggerle, rientra in questo novero, seppur risalente al 24 febbraio 2009, quando ancora una normativa nazionale non c'era. In questi anni l'ex compagno della donna, il marocchino Fad Bouichou, condannato all'ergastolo, si è sempre rivelato incapiente. A niente sono servite le costituzioni di parte civile, restano l'indennità dello Stato, ma la direttiva di per sé non circoscrive l'ambito applicativo, mentre la legge italiana sembra essere troppo limitante. La nostra posizione è ovviamente quello che non può essere data un'interpretazione restrittiva, ma che per parenti si debbono intendere tutti quelli che si dimostra che abbiano subito un danno dalla commissione del reato. Quindi nel nostro caso hanno diritto all'indennizzo i genitori della figlia, ma hanno diritto all'indennizzo anche i nonni
e anche lo zio e il fratello. Chiaro che la pronuncia del giudice europeo potrebbe avere ricadute su tutti i paesi dell'Unione, chiamando in causa le singole cancellerie e i parlamenti. Per quel duplice delitto consumato a Castagnole di Paese, Fahd Bouichou, che non accettava la separazione da Elisabetta Leder, sta scontando l'ergastolo. Sono passati gli anni, però il dolore, soprattutto nei genitori, non è mai scemato. Per quanto riguarda la soluzione, potremmo dire che nulla ci insegna. Dalla storia questa volta non impariamo nulla perché va sempre peggio, è così. E questo però è un problema culturale prima di tutto, culturale, sociale, di educazione, rispetto per gli altri, per qualunque cosa, in senso più lato. L'abbiamo detto all'inizio di questa edizione di Focus TG, siamo in piena allerta maltempo, è stata riaperta anche l'unità della protezione civile di Marghera. Noi adesso ci colleghiamo in diretta con Cristian Arboit, che si trova a Castelfranco Veneto con la collaborazione tecnica di Nicoletta Rizzetto per avere un aggiornamento della situazione. Buongiorno Cristian. Buongiorno Filippo, a te e a tutti i telespettatori di Rete Veneta, anche da parte di Nicoletta Rizzetto. Nicoletta che adesso vi mostra quello che sta accadendo nell'Avenale, che è uno dei corsi d'acqua più problematici. 3 volte è esondato nel corso degli ultimi mesi. Ci troviamo in via Regina Cornaro a Castelfranco Veneto. Gli uomini che vedi in azione sono quelli dell'ARPAV, del Dipartimento regionale, che stanno eseguendo delle delicate, importanti degli importanti rilievi, proprio delle misurazioni per capire quanto c'è da preoccuparsi fondamentalmente. Con noi appunto ci sono Michele Zanol, che è dall'altra parte appunto della riva. Qui con me invece Daniele Malagugini, sempre tecnico ARPAV. Malagugini, come vi state muovendo e ci sono i primi dati? Sì, abbiamo fatto la prima passata da una sponda all'altra, quindi abbiamo il primo dato di portata. Chiaramente la misura va fatta più volte per ridurre l'incertezza del dato. Attualmente è 1,6 m al secondo all'incirca la portata dell'Avenale. Quindi non c'è da preoccuparsi o c'è da preoccuparsi? No, attualmente no. Chiaramente poi dipenderà dalla continuità delle precipitazioni, ma come ha detto il collega c'è una sala operativa che lavora 24 ore su 24 che monitora in continuazione il dato. Quindi il dato a mezzogiorno e 20 più o meno è, ripetiamolo? 1,6 m all'incirca, che chiaramente non è il dato finale perché dobbiamo fare più passate, però potrebbe essere intorno a questa misura qui. Diciamo, grazie Malagugini. Diciamo che più volte siamo stati qui a Castelfranco Veneto in questa estate e più volte abbiamo visto l'Avenale. Oggi insomma rispetto ad altre volte il sindaco Stefano Marcon sembra andare molto meglio. Beh, questo aiuta a capire, il dato che ha citato ARPAV adesso aiuta a capire che cosa significa vedere l'Avenale in un determinato modo piuttosto che in un altro. In tempo di massima piena ci dicevano che la portata è di 25 metri cubi secondo, adesso a 1,6 metri a naso si capisce che esponenzialmente aumenta sia la percezione che la portata. È un buon indicatore che ci aiuta a fare anche delle riflessioni sempre sulla percezione magari da trasmettere ai cittadini rispetto a quella paura a cui si faceva riferimento prima. Come lo vediamo adesso è 1,6 metri cubi al secondo, come l'abbiamo visto quando è esondato era oltre i 25 metri cubi al secondo. Quindi insomma sono 2 unità di misura diverse. Certo l'allerta arancione sul fronte idrogeologico resta fino alla giornata di domani, quindi continuerà a piovere. Salvo che non cambi anche il bollettino, perché sono in continuo aggiornamento e quindi vediamo che cosa emanerà la Regione. Noi rimaniamo allertati in virtù di quel bollettino e anche di quel che vediamo sul campo, insomma, ecco. Quindi se rimane così, ribadisco, preoccupazioni non ce ne sono, laddove dovesse peggiorare siamo pronti ad agire.
A proposito di preoccupazioni, qui con noi c'è anche Mirko Casteller, lo conoscete tutti, psicoterapeuta proprio castellano, che insomma ci aiuta a capire questo incubo, questa psicosi alluvione che è presente, perché noi stessi l'abbiamo documentata in questi mesi, perché torna a piovere, tornano i sacchi ai piani terra delle case e le persone hanno paura di perdere le proprie cose. C'è questa psicosi. Sì, diciamo che Castelfranco è un piccolo laboratorio di quello che sta già succedendo in Italia a livello nazionale. La gente non era abituata ad avere bombe d'acqua come queste, le infrastrutture istituzionali riescono a coprire bene, però la presenza delle istituzioni e del sindaco sono elementi di sicurezza e di garanzia per chi è qui nel territorio. Cioè la paura e il panico vengono ridimensionati nel momento in cui c'è qualcuno che interviene, e noi abbiamo visto che qui a Castelfranco prontamente a breve si stanno facendo gli interventi necessari. In altre parti d'Italia questo non succede, però per le persone che si giocano la casa, che si giocano i propri beni materiali, oltre che magari anche scivolare, perché in situazioni come queste può succedere qualcosa, vedere delle persone che intervengono come vediamo qua noi oggi ci dà un minimo di sicurezza e garanzia. Quindi l'operatività aiuta a superare la fobia? È una risposta, l'operatività è una risposta certa a quello che potrebbe succedere, non tanto quello che è successo, ma quello che potrebbe succedere in futuro. Quello che è successo lo abbiamo visto, però gli interventi che si stanno facendo oggi probabilmente eviteranno situazioni estreme come quelle che sono state viste in passato. Grazie dottor Mirko Casteller. Noi ritorniamo da Stefano Marcon, lo vedo al telefono. Chiaramente il COC, il centro operativo comunale, è aperto da ieri, non solo a Castelfranco ma anche in tanti altri comuni della Marca trevigiana. Stamattina mi sono sentito con la sindaca di Casale sul Sile, Stefania Golisciani, con Renzo Carraretto, sindaco di Casieri. Insomma, c'è un'attenzione alta soprattutto nei comuni che sono stati colpiti la scorsa settimana e dove i fossati, i terreni sono ancora imbevuti d'acqua. Sindaco Marcon, nelle sue vesti di presidente della provincia di Treviso, sta sentendo i suoi colleghi, li ha sentiti? Sì, li ho sentiti, siamo accomunati dallo stesso problema, cioè queste precipitazioni localizzate intense che una volta colpiscono Castelfranco, una volta Nervesa, una volta Giavera, una volta Silea, e quindi poi dobbiamo affrontare gli stessi problemi. Si innescano discussioni di carattere più generale sul cambiamento climatico, ed è innegabile che questo sia in corso, sullo sviluppo del territorio, e quindi si ragiona per trovare soluzioni comuni. Ci vuole del tempo, non è che tu cambi la situazione con un colpo di bacchetta magica. Vi è della programmazione da mettere in pista, da applicare, urbanistica, poi di sostenibilità, e credo che sia a livello regionale che a livello comunale, provinciale, siamo accomunati dallo stesso tipo di indirizzo. Quindi insomma, e poi lei più volte in questo periodo l'ha sottolineato, il nodo delle risorse che dovrebbero essere stanziate soprattutto a livello nazionale, forse anche comunitario. Il tema è sempre quello, perché poi le idee devono essere calate a terra e necessitano di soldini che attualmente gli enti locali non hanno. Però non bisogna fermarsi nell'affrontare i problemi e trovarvi delle soluzioni. Quando sono soluzioni che non siano ideologiche per come la vedo io, ma che siano concrete, che affrontino i problemi, la risposta poi arriva. Ci vuole del tempo, sì, verosimilmente sì. Abbiamo tempo, poco, perché sta cambiando e vediamo che la frequenza di questi fenomeni è sempre più intensa, e quindi dobbiamo darci da fare tutti per portare a casa quei risultati che tornino a mettere in sicurezza i territori e i cittadini. Grazie Sindaco Stefano Marcon, presidente del provincia di Treviso. Continua a piovere su Castelfranco, grazie Sindaco. Michele Zanolla, l'altro tecnico ARPAV. Ecco, Zanolla, voi continuate, insomma, il maltempo non vi ferma, anzi. No. Adesso faremo altri transetti e vedremo poi il valore finale. Quello che vi abbiamo dato prima è un valore preliminare, potrebbe essere confermato o variare leggermente. Variare leggermente. Sì. Buon lavoro. Siamo in attesa anche di notizie dalla nostra sala operativa, se ci indicano altre sezioni da andare a misurare. Potreste magari il versante del Muson dei Sassi. Già fatto questa mattina.
E cosa è emerso sul museo? Il collega vi può dire il valore che è emerso lì. Comunque c'era un buon passaggio d'acqua, insomma, questa mattina. Tutto sotto controllo anche sul museo? Per ora sì. Il problema, come dicevo prima al sindaco, è che ci aspettiamo nelle prossime ore il clou dell'evento, insomma. Quindi le precipitazioni per le prossime ore? Devono essere un po' più importanti, ecco. Grazie Zanolla, grazie davvero per questa vostra disponibilità. Allora Filippo, facciamo così, noi rimaniamo sul fronte castellano, ma magari ci muoveremo anche in altri comuni. Le precipitazioni delle prossime ore potrebbero fare la differenza. Ovviamente noi siamo sempre pronti a raccontarvi quello che sta accadendo. Con Nicoletta Rizzetto da via Regina Cornaro, Castelfranco, ti restituisco la linea. Grazie Cristiano Arboica e Nicoletta Rizzetto per questo prezioso contributo. Noi continueremo ovviamente ad occuparci del maltempo, tra poco anche con un aggiornamento dalla provincia di Vicenza. Per ora proseguiamo con la cronaca e parliamo dell'omicidio-suicidio di Tarso. L'autopsia ha confermato la dinamica della tragedia, in tutto sono stati esplosi 4 colpi, ora si attende la data dei funerali dei 2 coniugi. Proclamato il lutto cittadino a Campodarsego oggi nel giorno dell'addio a Sofia Gambato, la 17enne studentessa del liceo artistico Selvatico, morta giovedì scorso 5 giorni dopo essere stata investita in via Belzoni a Padova mentre attraversava la strada per entrare a scuola. Oggi alle 15:30 nella chiesa parrocchiale di Santa Maria Assunta si celebrano i funerali, un giorno di dolore non solo per i familiari della giovane Sofia ma per l'intera comunità di Campodarsego. Per questo il sindaco Walter Gallo ha deciso di proclamare il lutto cittadino. Per tutta la giornata la bandiera esposta fuori dalla sede comunale sarà a mezz'asta e listata a lutto. L'ordinanza dispone anche la chiusura di tutti gli esercizi commerciali di via Roma, via Antoniana, via Caltana e adiacenti antistanti piazza Europa, con l'abbassamento delle serrande dalle 15 alle 17. Il sindaco, il giorno della notizia della morte di Sofia Gambato, aveva anche annullato la festa dello sport in programma per il weekend appena trascorso. Contrariamente a quanto annunciato, questo era naturalmente il servizio sull'addio alla studentessa Sofia Gambato, morta a 17 anni dopo essere stata investita da un'auto mentre andava a scuola. Ed ora vediamo il servizio sull'autopsia nell'omicidio-suicidio di Tarso. 2 colpi hanno raggiunto Cesira Bianchette, il primo diretto al torace, al cuore della donna, il secondo quello mortale alla testa. È morta così l'82enne freddata a letto mentre probabilmente stava ancora dormendo. Poi 2 spari ancora, un proiettile, forse a causa dello stato di shock dell'89enne, è andato a vuoto. Poi, arma in mano, si è sparato in testa uccidendosi all'istante. L'esito dell'autopsia eseguita dall'anatomopatologo Alberto Furlanetto ha sostanzialmente confermato la tragedia avvenuta nella casa Colmaggiore di Sopra nel comune di Tarso. Nessun esame tossicologico è stato effettuato. Ora si attende il nulla osta della procura per la restituzione delle salme ai familiari. Subito dopo potranno essere celebrati i funerali di Cesira Bianchette e del marito Giancarlo Gaio. A trovare i 2 anziani privi di vita, lei a letto e lui a terra con l'arma in mano, il genero che era andato a prendere l'89enne che doveva effettuare un piccolo intervento chirurgico. Un dramma che si è consumato nella disperazione per la perdita 4 anni prima della figlia Dorotea, e poi i problemi di salute, non gravi ma tali da far scattare nella mente di Giancarlo l'idea che non c'erano più speranze. Ad aggravare la situazione all'interno delle mura domestiche anche la caduta qualche giorno prima della tragedia della moglie che si era procurata alcune lesioni. I carabinieri hanno trovato in casa un biglietto con il quale chiedevano scuse e poi davano indicazioni sulle loro ultime volontà. In paese li ricordano tutti come 2 persone tranquille, da sempre insieme, si erano conosciuti proprio nel paesino e si erano sposati. Una coppia come tante, ma soprattutto negli ultimi tempi stava affrontando le difficoltà dell'età e del fisico, ma quello che più pesava era la tragedia immensa per la morte della loro unica figlia. Torniamo a occuparci di maltempo. Poco fa siamo stati in collegamento in diretta con Castelfranco Veneto per parlare della situazione nella Marca Trevigiana.
E ora ci spostiamo nel Vicentino, a Longare, dove 10 giorni fa le piogge intense hanno provocato diverse frane. Il COC resta aperto per il monitoraggio della situazione, vista la fragilità del territorio. Luisa Bertini e Simone Squarcina sono con il sindaco di Longare, Matteo Zennaro. Situazione maltempo che preoccupa soprattutto nei territori della Riviera Berica. Siamo a Longare, che 10 giorni fa è stata colpita dalle forti piogge, numerose le frane, tanti giorni anche per il ripristino della viabilità. Siamo in compagnia con il sindaco, che al momento il COC resta aperto e c'è un monitoraggio della situazione. Qual è la situazione? Sì, buongiorno a tutti innanzitutto. In questo momento qua la situazione è monitorata. La protezione civile è fuori con i mezzi di controllo e di monitoraggio, perché stiamo attendendo l'evoluzione nelle prossime ore. In questo momento la situazione è tutto sommato tranquilla, attendiamo le prossime ore, comunque siamo pronti con tutti i mezzi di intervento in caso di necessità. Quello che preoccupa è la fragilità del terreno che appunto con tutte le frane che ci sono state è ancora inzuppato. Assolutamente, quello che è il rischio in questo momento vero è il tema appunto idrogeologico, quindi tutto il versante collinare ci spaventa, ci preoccupa, e quindi il monitoraggio e il controllo è concentrato in questo momento in quella fascia particolare, quindi attendiamo, vediamo adesso lo sviluppo. Però ripeto, dai sondaggi e dai monitoraggi che abbiamo eseguito nelle scorse ore, la situazione comunque, ci tengo a precisare, è sotto controllo. Situazione sotto controllo, si attende anche quello che sarà la pioggia da monte, e quindi il monitoraggio anche del Bisato piuttosto che del Bacchiglione, insomma dei fiumi, di quello che arriverà. Sì, esatto, in questo momento quello che ci spaventa maggiormente, quello che ci ha colpito, è la rete secondaria, quindi il monitoraggio riguarda per lo più appunto tutti gli scoli che partono appunto dai colli e raggiungono, come detto giustamente, il Bisato, quindi siamo concentrati molto su questo tema. C'è un tema più ampio che riguarda il rischio idraulico della rete principale in base a quello che sono le precipitazioni dalla montagna. In questo momento non ci sembrano destare particolari preoccupazioni. Chiaro, è tutta una catena, però, quindi speriamo insomma che cessi e che tutto ritorni a una situazione di normalità. Ecco, quindi avete sentito maltempo in corso, e così come il monitoraggio sui fiumi e sulle frane che ci sono state. Ad Longare è tutto. Grazie a Luisa Bertini. A Longare, con la collaborazione tecnica di Simone Squarcina. Noi adesso ci spostiamo a Padova. A poche settimane dalla decisione di concederle i domiciliari in attesa del verdetto della Cassazione, sono state rese note le motivazioni della sentenza di appello che aveva condannato Valentina Boscari a 20 anni di carcere per l'omicidio di Mattia Caruso. Bugiarda, spietata e violenta è il profilo di Valentina Boscaro, tratteggiato nelle quasi 60 pagine di motivazione della sentenza di secondo grado che la condannano a 20 anni di carcere per aver ucciso con una coltellata al cuore il fidanzato Mattia Caruso il 25 settembre del 2022. Un omicidio frutto di un rapporto malato, quello emerso dall'analisi di tutti i messaggi, dai toni violenti e sprezzanti che si mandava la coppia. L'SMS che riassume i tenori delle parole che si rivolgevano ai due amanti è quello mandato da Valentina Boscaro a Mattia Caruso nel luglio del 2022, 2 mesi prima del delitto. Va a finire che ti pianto un coltello, tu amarmi non sai neanche cos'è. In aula, durante il processo, la 33enne racconta di aver abortito dopo essere stata stuprata da Mattia. Per i consulenti l'interruzione di gravidanza c'è stata effettivamente, ma non è stato confermato lo stupro. Sei la mia palestra sessuale dove sfogo le mie fantasie, per il resto sei da buttare, scriveva ancora la Boscaro a Caruso in un crescendo di insulti reciproci con il partner. In attesa del verdetto finale della Cassazione, Valentina Boscaro dal 13 settembre si trova di nuovo ai domiciliari con braccialetto elettronico dopo un periodo di carcere trascorso a Montorio, a Verona. A Zanè, in provincia di Vicenza, c'è un locale che ha subito 11 furti. La titolare del bar, naturalmente e comprensibilmente esasperata, ci ha raccontato l'ultima incursione che ha vissuto praticamente in diretta. È l'11° furto subito dal Blackstone Bar di Zanè in 25 anni. Tangibile l'esasperazione della titolare che racconta l'ultima incursione da parte dei ladri qualche giorno fa.
L'allarme collegato al cellulare che scatta, lei con il suo socio che si precipitano in piena notte fuori dal locale allertando i carabinieri. Ho un socio e lui mi chiama, dice guarda che c'è qualcuno dentro il bar, vieni giù. Metti qualcosa, realizzi che... E io comincio a tremare, dico verità, come le altre volte. Il ladro che fa razzia di sigarette, accendini e monete dal fondo cassa e che nel mentre trova il tempo per mangiare anche un tramezzino. Il tutto ricostruito praticamente in diretta grazie ai filmati delle telecamere al vaglio delle forze dell'ordine e poi la fuga dalla finestrella sul retro che oggi è stata bloccata con una transenna. Forse è arrivato in bicicletta, dice la titolare, visto che in quel frangente ne hanno trovata una abbandonata lì fuori. C'è il furto, lui tira giù tutti gli accendini, le sigarette, il fondo cassa che non è tantissimo, però diciamo che non è stato un furto a livello molto alto, ne abbiamo avuti molto più forti a livello economico. E nel mentre ha mangiato anche un tramezzino? Si è aperto il frigo. Ha mangiato un tramezzino, poi forse gli piacevano, ne ha preso 4-5, una borsetta e è sfuggito, però era ancora calmo quando ha mangiato il tramezzino, quando ha visto il movimento fuori sicuramente ha preso paura. Non è la prima volta, ma l'11ª, restano i danni e la paura a fronte di un magro bottino rispetto al passato in cui sono riusciti a rubare l'intero incasso e smontare le macchinette. Episodi che hanno portato i due titolari ad adottare misure preventive per contrastare queste intrusioni, come quella di murare una delle finestre o cambiare i serramenti. Adesso era qualche annetto che non succedeva. Voi avete anche provveduto tappezzando le finestre con delle gratte? Abbiamo messo gratte, abbiamo cambiato i serramenti che lì fanno fatica e questa qua era una novità perché non pensavamo che una persona riuscisse a passare da questo cunicolo, diciamo, invece ce l'ha fatta. Torniamo a collegarci in diretta con Castelfranco Veneto, una delle zone osservate speciali per questa ondata di maltempo che sta attraversando il Veneto, e quindi noi torniamo da Christian Arboit. A te la linea, Christian. Abbiamo evidentemente qualche problema con... Anche agli alluvionati. Filippo, mi senti? Adesso sì. Ti ho richiesto la linea, Filippo, perché dobbiamo dare voce anche a chi ha subito i danni nelle precedenti ondate del maltempo. Sono qui con che è il portavoce del coordinamento degli alluvionati di Castelfranco. Vivendo mesi difficili, anche oggi, insomma, ogni allerta maltempo. Ogni nuvoletta desta preoccupazione perché non si sa mai come si possa comportare la venale in questo caso, e come vedete abbiamo già allestito le difese passive in attesa che chi è preposto a fare le opere urgenti le possa fare in modo tale da metterci in sicurezza. Voi vi siete dotati di sacchi messi a disposizione della protezione civile, di paratie, tanti hanno anche poi nel corso di quest'estate si sono dotati di paratie che costano poi. Assolutamente sì, purtroppo costano. Memori dell'alluvione, dell'esondazione del Muson di 20 anni e più fa, abbiamo ritirato fuori le paratie che avevamo e abbiamo dovuto crearne di nuove perché le esondazioni di quest'ultimo periodo sono state molto più pesanti. Senta Bissacco, a livello di stima dei danni, complessivamente di quanto stiamo parlando? Mi immagino danni privati, voi avete questa percezione tra prima, seconda e terza ondata? Beh, è difficile quantificare, sono danni comunque rilevanti perché per esempio nel mio caso tutto il piano seminterrato è da rifare, cucina, salotto, bagno, elettrodomestici compresi e arredamento compreso, quindi quantificare non è facile, anche perché casa per casa ci sono danni diversi. Quindi parliamo sicuramente di decine di milioni di euro mettendo tutto in. Assolutamente sì, assolutamente sì. Vero, danni alle abitazioni private ci sono, e poi c'è da considerare anche questo, che il danno è un danno anche emergente in senso tecnico, cioè i muri che hanno assorbito l'acqua e l'umidità, dopo quanto tempo saranno risanati?
C'è anche questo aspetto. Voi in questo momento a chi vi sentite di lanciare un messaggio? Sì, il nostro messaggio è questo alle autorità competenti: fare di sicuro ciò che può essere fatto nell'immediato, in modo tale da evitare i picchi di piena, quindi se c'è l'esondazione evitarla. Ecco. Poi per quanto riguarda le opere strutturali, noi ci appelliamo ovviamente alle autorità perché si coordinino tra di loro in modo tale che un'eventualità del genere sia solo remota. Voi avete individuato delle responsabilità specifiche in questi mesi? Beh, le responsabilità diciamo che sono scritte nella legge. Possiamo dare colpa a chi? Al comune di Castelfranco, al consorzio di bonifica, alla regione. Dare la colpa quindi non risolve il problema. Il problema va risolto nella risoluzione, nell'immediato, e vogliamo comunque mantenere un comportamento collaborativo e risolutivo. Vogliamo dare una mano perché i nostri beni privati sono per noi la vita e vogliamo contribuire per la risoluzione definitiva, possibilmente, del problema. Il vostro è un atteggiamento molto propositivo. L'ho richiamato il sindaco Marcon. Voi vi incontrerete quando? Proprio con il comitato alluvionale? Lunedì abbiamo appuntamento anche dell'analisi fatta assieme al consorzio, assieme al Genio Civile. Si analizzerà, condividerò quelle analisi che mi hanno proposto, perché ad esempio sulle aree alluvionabili condivido che sia una delle azioni più veloci da poter mettere in pista. Bisogna che siano aree alluvionabili e per esempio banalmente debbono essere più basse del livello dell'Avenale, perché non puoi alluvionare un'area che è più alta, e quindi le rilevazioni che sono state fatte hanno individuato concreta per poter dare una risposta rispetto a questo tipo di richiesta che, come ci siamo detti, e sono contento anch'io di relazionarmi con il comitato rappresentato oggi qui da Alberto, perché non si ragiona in modo ideologico ma si ragiona in modo concreto e pragmatico per risolvere il problema, e la risoluzione del problema che i cittadini attendono è quella che vuole dare anche il sindaco e l'amministrazione, perché quando un problema è risolto, e quindi con questo spirito noi continueremo a collaborare assieme, a condividere quelle informazioni che ho assunto e conseguentemente poi intraprendere le strade anche per raggiungere quegli obiettivi. Grazie Marcon, grazie Bissacco, e con Nicoletta Rizzetto, Filippo, vi restituiamo la linea da via Regina Cornaro, mentre gli uomini dell'ARPAV continuano, i tecnici dell'ARPAV continuano a monitorare l'Avenale, Avenale sempre sorvegliato speciale, e non potrebbe essere altrimenti. Filippo, a te la linea. Grazie Cristian Arboit e Nicoletta Rizzetto. Naturalmente ci sono stati alcuni piccoli problemi nel collegamento, ma è il maltempo che ovviamente ha delle conseguenze anche in questo ambito. Adesso andiamo a Conegliano, dove le aziende vitivinicole sono nuovamente nel mirino di quella che sembra oramai essere una banda specializzata di ladri, e c'è anche un filmato dell'ultimo colpo. Sono entrati a meno 10 alle 2, sono stati indisturbati fino alle 3:45, poi a quel punto è partito l'antifurto e a quel punto sono scappati. Eccoli nelle immagini delle telecamere di videosorveglianza della cantina Ca' dei Falchi, i malviventi in azione. 2 si introducono nel wine shop, un terzo, il palo, resta fuori dall'inquadratura. I ladri, dopo aver girato nel locale, probabilmente in cerca di contanti, escono e forzano questo finestrone che conduce agli uffici. Hanno messo a soqquadro tutti gli uffici, hanno buttato per terra tutto quanto, fortunatamente non hanno preso nulla. Alla fine i ladri scappano solo con un sacchettino pieno di monete. Poco prima probabilmente la stessa banda si era introdotta nella cantina antica Quercia, a circa 1 chilometro di distanza da qui. Quello che Renzo Buffon vuole ora capire perché l'allarme sia scattato oltre un'ora dopo l'effrazione. Il sospetto è che i malviventi possano aver usato un disturbatore come quello che potrebbe essere stato utilizzato nella cantina Biancavigna poco
poco distante da Ca' dei Falchi nella notte tra il 30 settembre e il 1 ottobre. L'allarme non ha continuato a suonare, quindi probabilmente presumiamo che fossero dotati di un disturbatore, ma dalla sequenza delle movenze insomma si vede che non era gente improvvisata. Anche qui in via Montenero sono le immagini della videosorveglianza a ricostruire i movimenti della banda, 3 uomini in azione e un quarto a fare da palo. Dopo un primo sopralluogo intorno al perimetro della cantina, i ladri rientrano nell'inquadratura con in mano gli attrezzi necessari per forzare la porta del wine shop. Da qui poi escono prima di forzare un'altra finestra degli uffici. Il tutto si è svolto con dei tempi piuttosto lunghi, l'allarme è scattato, c'è arrivata la chiamata, però la vigilanza con cui abbiamo il contratto purtroppo ci ha impiegato parecchio tempo ad arrivare, questo anche perché siamo tra virgolette un po' isolati. Sparito l'intero incasso contenuto nel registratore di cassa, per l'azienda nel complesso ammontano a diverse migliaia di euro i danni subiti, ma sia qui che a Ca' dei Falchi a far male è soprattutto la violazione di quella che per questi imprenditori è una seconda casa. Mi dispiace per le nostre ragazze che lavorano nell'ufficio perché si sono sentite invase nella loro privacy e la cosa più spiacevole è stata quella. Hanno rovvistato il mio ufficio e effettivamente provo un grande senso di disagio perché appunto per me l'azienda è come un figlio, l'ho fatta io e mio fratello. Sono oltre una ventina i furti messi a segno nelle cantine tra Valdobbiadene e Conegliano in circa un mese, un'escalation che ha spinto Elena Moschetta come membro del consorzio a mandare un comunicato ufficiale al direttore. Bisogna dare comunicazione a tutti i soci, se sono dotati di allarme comunque che facciano attenzione, in ogni caso che facciano attenzione perché hanno deciso di prenderle di mira a questo punto e quindi è giusto essere informati. Tornano a Vicenza le scorribande di baby gang nel quartiere Parco Città. I commercianti esasperati chiedono aiuto per contenere vandalismi ed intimidazioni. Allarme baby gang nel quartiere Parco Città. A contendersi il territorio tra il parco e la galleria commerciale, 2 bande contrapposte che ciclicamente intensificano vandalismi e intimidazioni. I commercianti esasperati chiedono più sicurezza e una più efficace forma di controllo. Periodicamente ci sono questi gruppi di ragazzini che formano chiaramente un certo numero e che possono disturbare all'interno o comunque fare dei danneggiamenti sia all'interno che all'esterno della galleria. Essendo anche minori si sentono estremamente tutelati, impuniti, pertanto disturbano. Una voce rappresentativa di tante testimonianze che però non vengono raccontate direttamente al nostro microfono. Troppa la paura di ritorsioni. C'è una paura collettiva tra i commercianti, una paura diffusa riguardo proprio le minacce che vengono fatte loro da parte di questi ragazzini. Io mi sono presa in carico anche di parlare e di trovare insomma chi fossero i genitori di questi ragazzini. Adesso abbiamo intrapreso un dialogo e stiamo cercando di capire come risolvere assieme la situazione. Ci sono periodi di calma, periodi insomma dove appunto fanno incursione queste baby gang. Ce ne sono 2 in particolare, una di minorenni composta solo da minorenni e poi ce n'è una un po' mista diciamo tra minorenni e maggiorenni. Era stata la stessa dirigente provinciale di Fratelli d'Italia a chiamare le forze dell'ordine sabato sera scorso. Tra i segni rimasti che testimoniano il raid vandalico, la rottura del vano di un estintore con il lancio di vetri al piano sottostante e il danneggiamento di una telecamera di sorveglianza. L'appello a cittadini ed istituzioni a non concedere ulteriore spazio a questo tipo di degrado. Sicuramente io invito le persone del quartiere a ricominciare a frequentare Parco Città. Un interesse forse da parte del comune, un qualcosina in più, questo sicuramente non guasterebbe. E dopo il tentato furto nella casa di una donna vedova da pochi giorni, i cittadini tornano a chiedere il potenziamento dei sistemi di videosorveglianza a Monteberico. Occhi elettronici puntati su Monteberico. È l'ultimo fronte della lotta per la sicurezza a Vicenza. Ad accendere le richieste dei cittadini il tentato furto nella casa di una donna, vedova da pochi giorni, che aveva affisso l'epigrafe del marito sul cancello di casa. Forse credendo di approfittare dell'abitazione vuota, i malviventi erano entrati, trovandosi però faccia a faccia con la vedova. Da lì la fuga, ma quel che resta è il dolore della signora a cui si è aggiunta la paura
per quell'incontro inaspettato nella sua casa violata dai banditi. Oggi a farsi portavoce dei cittadini che chiedono più sicurezza c'è l'ex sindaco di centrodestra Francesco Rucco. Il Consiglio Comunale ha approvato un ordine del giorno all'unanimità per implementare la videosorveglianza anche nella zona di Monteberico. Siamo fermi ancora ai progetti e alle telecamere che abbiamo ottenuto noi grazie ai finanziamenti raccolti dalla Regione Veneto e dal Ministero dell'Interno. Questa amministrazione è completamente ferma, non sta facendo nulla per implementare sia la videosorveglianza che il target system lungo gli assi stradali. La sicurezza si fa anche con le dotazioni, il sindaco non sta lavorando in questa direzione, chiediamo cosa intenda fare per dare sicurezza anche alla zona di Monteberico, dove è clamoroso il caso della signora a lutto che riceve i ladri in casa, li scopre e li allontana forzatamente. La sicurezza si fa anche potenziando la videosorveglianza. Francesco Rucco a suo tempo da sindaco aveva investito molto sulle telecamere e oggi si rivolge all'attuale sindaco Giacomo Possamai invitandolo a installare quanto prima gli occhi elettronici a Monteberico, un potenziamento della videosorveglianza che il Consiglio Comunale aveva già approvato, ma ancora i cittadini non sanno quando e come gli occhi elettronici verranno finalmente installati. Chiedo al sindaco che si attivi quanto prima per partecipare ai bandi, per dire ai consiglieri comunali quali sono i bandi a cui ha partecipato, quali sono le telecamere di prossima installazione. Monteberico rappresenta una priorità assoluta. I carabinieri di Castelfranco Veneto hanno arrestato un pensionato di 72 anni con precedenti di polizia accusato di detenzione ai fini di spaccio di circa 20 kg di marijuana in essiccazione. I militari dell'Arma, durante un ordinario servizio di controllo del territorio, erano stati attratti, passando nei pressi dell'abitazione dell'anziano, da un intenso ed inconfondibile odore di stupefacente che proveniva da una finestra del piano terra lasciata aperta. Rapine, furti su auto e minacce, alla notte bianca scattano 6 Daspo Willy e 6 fogli di via Vicenza. Emessi dal questore Dario Sallustio, 6 Daspo Willy e 6 fogli di via obbligatori. Tra i Daspo, quello notificato ad un cittadino italiano che durante la notte bianca aveva seminato il panico tra la gente minacciando gli steward della sicurezza privata che lo avevano invitato a tenere un comportamento consono e in preda ai fumi dell'alcol gli aveva lanciato contro un bicchiere di vetro. L'intervento degli agenti di polizia aveva evitato il peggio e il giovane era stato identificato e sanzionato amministrativamente per ubriachezza in luogo pubblico. Un Daspo Willy è stato adottato nei confronti di un cittadino ivoriano ritenuto responsabile di aver commesso una rapina impropria e minaccia nei confronti di un altro avventore incontrato all'interno di un esercizio pubblico in via Fabiani. Adottata nei suoi confronti anche la misura di prevenzione personale dell'avviso orale. Tra i fogli di via obbligatori dal territorio provinciale per 4 anni, 3 sono stati notificati a residenti in provincia di Padova, rintracciati a settembre da una pattuglia dei carabinieri di Vicenza mentre erano intenti a mettere a segno un furto su un'auto in sosta per poi darsi alla fuga. Intercettati erano stati trovati con a bordo dell'auto denaro e monili d'oro, proventi illeciti della truffa aggravata in concorso perpetrata quello stesso giorno nei confronti di un'anziana signora vicentina. Ed ora andiamo in diretta a Marghera, sotto quella rampa Rizzardi, dove esattamente un anno fa si consumava la tragedia dell'autobus che per l'appunto è caduto dal cavalcavia, provocando la morte di 22 persone. C'è per noi Ilaria Marchiori con la collaborazione tecnica di Simone Merlo. Buongiorno Ilaria. Sì, buongiorno a te Filippo, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo qui con il presidente della municipalità di Marghera Teodoro Marolo e Alvise Ferialdi invece dell'associazione Buongiorno Marghera. Ma partiamo proprio dal presidente perché ne stavamo parlando prima di collegarci. Lei che cosa ricorda di quello che è accaduto un anno fa? Beh, è stato un momento tragico, infatti io ricordo che venni subito qui, proprio qui dove siamo adesso, in questo posto, e c'era ovviamente un caos perché c'erano tante persone che giravano, era un momento veramente strano e non capivi nulla. E poi qui in questa zona dove siamo adesso hanno sdraiato tutte le persone che sono decedute
con un lenzuolo ed erano uno accanto all'altro purtroppo, e iniziavano uno scenario drammatico. Uno scenario drammatico perché tutti eravamo increduli in quello che era accaduto, perché oltre che c'erano la polizia, i vigili del fuoco, sirene e tutto, siamo rimasti un po' sbigottiti per la situazione, però alla fine purtroppo vedevamo questa situazione, io rimasi veramente senza parole, perché guardare queste persone è impossibile che è accaduto, sembrava di essere in un film, purtroppo invece era la realtà. E poi eravamo qui con Luigi Prugnaro, con il sindaco, e poi è venuto anche, ricordo che venne il patriarca Moraglia, ricordo ancora la sua immagine lì mentre osservava tutte le persone che erano decedute e che contemporaneamente alzavano il telo per poter fare le fotografie. È stata una scena veramente da fuori di testa. Ecco, lei ha detto sembrava un film, invece era la realtà, una realtà drammatica. Ricordiamo che morirono 21 persone e alcuni mesi dopo si spense anche purtroppo la 22esima vittima. Ci furono anche dei bambini, morì anche l'autista Alberto Rizzotto, e tra l'altro ricordiamo che ancora oggi le indagini sono aperte. Le cose certe sono che l'autista appunto non ebbe un malore e che ci furono delle anomalie allo sterzo, come avevamo anche detto poi noi nel corso dei vari nostri servizi. Marollo, l'amministrazione che cosa ha deciso di fare per commemorare questo anno? Sì, certo, per commemorare e non dimenticare soprattutto questo tragico evento è stata deposta una corona di fiori qui dove è accaduto l'evento, e nel contempo questa sera alle 17 il patriarca Moraglia e il sindaco Luigi Prugnaro faremo un ricordo nella chiesa del Sacro Cuore a Mestre alle 17, questa sera alle 17. Comunque ci sarà questa messa nel pomeriggio alle 17. Non possiamo in questo momento andare dove è stata posizionata la corona di fiori e dove ci sono anche tanti peluche, perché altrimenti sarebbe troppo pericoloso. Non è l'unico modo di commemorare le vittime di quella strage dello scorso 3 ottobre, vero Alvise Ferialdi? Voi come Buongiorno Marghera che cosa avete deciso di fare? Ricordiamo tra l'altro che lo scorso 7 ottobre, a pochi giorni da quella tragedia, voi avevate organizzato una marcia pacifica per arrivare tutti qui insieme, e c'erano davvero tantissime persone. Sì, quel giorno bisognava dare assolutamente un messaggio di vicinanza ai caduti e alle famiglie, quindi abbiamo organizzato questa marcia molto frequentata, molto partecipata, e siamo stati anche soddisfatti di questo abbraccio della città, questo abbraccio di Marghera. E invece per oggi, per questo anniversario, questo drammatico anniversario, che cosa avete deciso di fare? Sì, abbiamo deciso di posizionare una stele, fondamentalmente questo oggetto nel quale viene riportata una targhetta con un codice QR. Il codice QR è collegato alla pagina Facebook di Buongiorno Marghera, e quindi chi si troverà in questo luogo, chi si fermerà, noi pensiamo ai familiari delle vittime, potrà collegarsi, dare il proprio contributo. Chiunque, anzi lancio anche adesso il messaggio, chiunque può collegarsi alla pagina, entrare sulla pagina e lasciare nel post specifico delle vittime il proprio commento che, come speriamo noi, verrà letto dai parenti. Allora, avete sentito queste le iniziative odierne sia da parte dell'amministrazione con la messa alle 17, che poi invece il posizionamento di questa stele qui, dove ci sarà poi questo QR code da parte di Buongiorno Marghera. Ringrazio i nostri ospiti per essere stati qui con noi in una giornata a livello meteorologico non facile, quindi grazie ad Alvise Ferialdi e a Teodoro Marollo. Qui da Mestre è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori, con la collaborazione tecnica di Simone Merlo. Un anno esatto fa la tragedia dell'autobus a Mestre con 22 morti. Noi ci fermiamo per un istante, ci rivediamo tra poco.
Bentrovati a Focus TG, parliamo ora del conflitto, delle conseguenze del conflitto che si sta consumando in Libano e sulla striscia di Gaza. Sono state rafforzate le misure di sicurezza ai siti ebraici, per esempio nel ghetto di Venezia. Ne abbiamo parlato proprio l'altro giorno con il presidente della comunità ebraica Dario Calimani e naturalmente anche in altri luoghi del nord-est, tra cui il Friuli Venezia Giulia. Mi auguro che possa giocare il ruolo che lo sport gioca, ovvero il ruolo della pace e del dialogo. E mi sorprende, ribadisco, che non sia stato colto da tutti in tal senso. L'analisi da parte del presidente della regione Massimiliano Fedriga della situazione in Medio Oriente prende il via dalla partita di Conference League fra Italia e Israele in programma a Udine il prossimo 14 ottobre ed è quella di Fedriga un'analisi che restituisce uno stato d'animo preoccupato e per certi aspetti indignato. Dover rafforzare la tutela della comunità ebraica, che è fondamentale, però è molto preoccupante per l'Europa, perché noi dei cittadini semplicemente perché sono di religione ebraica e devono essere maggiormente tutelati, e questo è una decadenza importante delle libertà. Il presidente della regione registra nel nostro paese, forse in misura minore, ma altrove a livelli pericolosissimi, preoccupanti rigurgiti di atteggiamenti che la storia avrebbe dovuto cancellare, ma che purtroppo e con una certa evidenza stanno riemergendo. Vedo una diffusione di un antisemitismo preoccupante, che mi auguro che non diventi allarmante. Noi dobbiamo avere ben chiaro che Israele e i cittadini israeliani sono stati massacrati il 7 ottobre, che Israele è circondata da paesi che la vogliono distruggere. Hamas non vuole lo Stato di Palestina, Hamas, l'ha detto esplicitamente nel suo statuto, vuole l'eliminazione di Israele. La stretta attualità poi, sottolinea Fedriga, evidenzia un altro elemento che suffraga la massima attenzione nei confronti di quella martoriata area del mondo. L'attacco poi dell'Iran è ormai un palesarsi di una situazione insostenibile dove il fondamentalismo e l'estremismo presente in quel paese e nei paesi limitrofi anche ad Israele sta minacciando una democrazia. Secondo giorno a Padova per il nuovo prefetto Giuseppe Forlenza, che nel primo incontro con i giornalisti ha spiegato come intende aprire le porte ai giovani, parlando loro anche attraverso i social. Bellissima questa, quindi voglio dire, è giusto che sappia che non vengano tutti quanti catalogati, diciamo, come nulla facenti. Non è vero, sono ragazzi brillanti, capaci, volenterosi, pieni di energia. Porte aperte ai giovani, parola di Giuseppe Forlenza. Si presenta alla città il nuovo prefetto di Padova che dopo un primo giro nelle piazze si è reso conto della vivacità dettata anche dalla presenza di molti studenti universitari. Da qui la volontà di coinvolgerli attraverso i social o alcuni TikToker su progetti di cittadinanza come fatto a Rimini, una delle sue precedenti sedi. Anche nelle mie precedenti esperienze ho voluto coinvolgerli fortemente, non soltanto attraverso incontri diretti con me in prefettura per spiegare quello che la prefettura faceva, ma anche organizzando dei momenti di incontro soprattutto su due temi che credo siano tutt'oggi di strettissima attualità, che è quello della violenza contro le donne e quello della sicurezza stradale. Giornate di conoscenza partite con un primo incontro per fare il punto con i responsabili delle forze dell'ordine. Ho incontrato i responsabili provinciali delle forze dell'ordine, a seguire poi gli altri referenti del comparto sicurezza, con i quali abbiamo fatto un primo punto di situazione sull'ordine e la sicurezza pubblica in città. Non mi hanno segnalato al momento particolari criticità, ho avuto modo di apprezzare lo sforzo, il lavoro, la professionalità che hanno profuso e che continueranno sicuramente a mettere nel lavoro che stanno svolgendo. Al centro dell'attenzione la giornata del 7 ottobre, possibili manifestazioni pro-Palestina e il derby di Serie C tra Padova e Vicenza, in programma domenica pomeriggio allo Stadio Euganeo. È un incontro delicato, ne abbiamo parlato anche stamattina in sede di riunione tecnica di coordinamento, quindi sono state predisposte tutte le misure e sono certo, conoscendo l'impegno della questura, che andrà tutto per il meglio. E da Tessera a Santa Maria di Sala, dalla Superjet alla Speedline, Venezia rischia di perdere 2 aziende storiche della provincia. In ballo ci sono quasi 400 posti di lavoro. I sindacati hanno lanciato l'allarme. Prendo la parola per sollecitare il governo ad intervenire
sulla vertenza Superjet International di Tessera a Venezia, che sta vivendo una forte fase di incertezza per il proprio futuro produttivo ed occupazionale. 120 lavoratori rischiano di perdere il posto. Dai banchi dell'opposizione il senatore Dem Andrea Martella prende la parola per chiedere che il governo si attivi sulla vertenza Superjet. In ballo c'è un investimento da 300 milioni di euro di un fondo arabo che potrebbe rilanciare il sito portandolo a 400 occupati. Ma le sanzioni dell'Unione Europea contro la Russia per l'invasione dell'Ucraina stanno creando molti problemi. I vecchi proprietari erano russi e le loro azioni non sono ancora state scongelate per consentire agli arabi un passaggio di proprietà che deve avvenire entro il 31 ottobre. Ad oggi noi sappiamo che il demanio, che è quello che sta gestendo le azioni di Superjet, ha dato un ultimatum, ha detto che se entro la fine di ottobre non ci sarà una risposta da parte del Comitato di Sicurezza Finanziario, che è l'ente che sovraintende tutte le operazioni commerciali e finanziarie, manderà l'azienda in liquidazione. Ancora una volta chiedo tramite lei al governo di intervenire per affrontare questa situazione, per dare un futuro al sito produttivo, che è un sito produttivo strategico, importante sia per le competenze professionali che lì ci sono, sia per l'intero comparto che naturalmente per la città di Venezia. Poco distante, a Santa Maria di Sala, sono sulle spine i circa 300 dipendenti della Speedline. La proprietà è passata a un fondo tedesco nel luglio del 2023, ma già un anno dopo, attraverso i dati di insolvenza dell'azienda, è stata presentata una richiesta di amministrazione straordinaria al Tribunale fallimentare di Venezia, che è ancora in attesa di risposta. Noi auspichiamo che questa risposta arrivi con velocità e che sia una risposta chiaramente positiva, perché in caso contrario avremo grossissime difficoltà, rischiamo davvero questa volta definitivamente di perdere una realtà industriale strategica del nostro territorio e rischiamo che tutti i lavoratori, 300 lavoratori di Speedline che ci sono oggi, rimangano senza nessuna opportunità di lavoro e di rimanere nel nostro territorio. Rimaniamo nel veneziano per parlare anche di sicurezza sul lavoro con le iniziative a Noventa di Piave, nel ricordo di Giuliano De Seta, il 18enne di Ceggia che ha perso la vita durante uno stage. Sono trascorsi 2 anni dalla tragica scomparsa di Giuliano De Seta, lo studente 18enne di Ceggia, morto durante il suo 5° giorno di stage in un'azienda di Noventa di Piave, città in cui nei giorni scorsi si è tenuta anche in suo ricordo una giornata di formazione sulla sicurezza sui luoghi di lavoro. Venezia preoccupa, è nella zona gialla rispetto al Veneto, che nel complesso invece è in zona bianca, con un'incidenza di mortalità inferiore alla media nazionale. La provincia di Venezia purtroppo rappresenta un'accezione negativa, con 13,3 morti per milione di occupati, dato che la pone al primo posto della triste classifica di incidenza di mortalità in regione. A dirlo l'indagine dell'Osservatorio Sicurezza sul Lavoro e Ambiente Vega di Mestre sul primo semestre 2024 in Veneto, che si è chiuso con 28 vittime sul lavoro, quasi 5 decessi al mese, più di 1 alla settimana. I consigli alle imprese dello Spisal in merito alla sicurezza sul posto di lavoro. Il consiglio che mi sento di dare alle aziende è quello di primo tenersi aggiornata sul cambiamento della normativa, perché tutti gli anni ci sono dei piccoli cambiamenti nelle normative che vengono apportati non perché al legislatore piace cambiare le normative, ma perché si è visto che questi cambiamenti possono determinare dei miglioramenti in termini di salute e sicurezza. E poi di investire risorse nella formazione dei lavoratori, nella formazione dei preposti e nella formazione anche di loro stessi come datore di lavoro. Di prevenzione dei rischi in ambito lavorativo se ne è parlato nel corso della tavola rotonda con Spisal, ULSS 4, Ispettorato del Lavoro e diverse istituzioni, organizzata da Confapi Venezia e Industria e Servizi, per tracciare il punto sugli aspetti disciplinari e ispettivi delle recenti normative. Consigli che possiamo dare di continuare a prestare attenzione a tutti gli adempimenti normativi, anche in relazione a questa nuova patente a crediti soprattutto, che tende a stimolare le aziende in un miglioramento dell'organizzazione aziendale, perché quello che manca attualmente è proprio una organizzazione, una progettazione della sicurezza. Ci fermiamo per un istante, ci rivediamo tra pochissimo.
Bentrovati a Focus TG, andiamo ora a Bassano del Grappa dove si rinnova la tradizione della Fiera Franca, seppure come nel resto del Veneto sotto una pioggia battente. Per il futuro potrebbero anche esserci delle novità, secondo il sindaco di Bassano Nicola Finco, che è stato incontrato per noi da Ferdinando Caravello. Piove sulla Fiera Franca di Bassano del Grappa, ma l'acqua non spegne la voglia di tradizione, non spegne nemmeno la voglia di continuare a portare avanti queste situazioni. Quello che vediamo alle nostre spalle, il mercato del bestiame, l'agricoltura sta vivendo tempi difficili anche per i cambiamenti climatici, ma se ne parlerà sicuramente in futuro. Oggi parliamo col sindaco Nicola Finco, che è alla sua prima del Bue Grasso. Sì, prima fiera sotto l'acqua, però vedo che gli allevatori non demordono, anche oggi comunque hanno portato i loro capi, quindi è una tradizione che nonostante i tempi che stiamo vivendo, nonostante anche il maltempo, insomma continua ad andare avanti e questo è positivo. Però dobbiamo insomma anche ripensarla, forse questa Fiera Franca, e insomma ci stiamo già mettendo a lavoro per il prossimo anno magari di organizzare un qualcosa di innovativo. Comunque il mio primo ringraziamento va agli allevatori perché insomma non hanno voluto mancare nonostante le mille difficoltà anche della giornata stessa. Quindi grazie veramente per quello che hanno fatto oggi. Quindi possiamo confermare che nel cuore di Bassano, nonostante le difficoltà contingenti per l'agricoltura, per il Veneto di oggi ci sarà sempre spazio per queste tradizioni. Ma certamente finché ci saranno gli allevatori ci sarà la Fiera Franca e noi continueremo a portare avanti questa antica tradizione, anche perché vediamo, a parte insomma, la giornata di oggi, è anche la fiera proprio molto partecipata da parte dei bassanesi, no? Dai ragazzi fino a coloro che hanno magari qualche anno in più. Quindi è un qualcosa che ci sentiamo di portare avanti, però anche con magari con una spinta sull'innovazione, magari portando anche le realtà locali che abbiamo a Bassano, visto che abbiamo diverse aziende agricole, e perché no, abbiamo anche l'Istituto Parolini e quindi per il prossimo anno insomma abbiamo già qualche idea in cantiere. Aspettando quello che sarà, noi siamo sotto la pioggia e speriamo, tutti sperano qui a Bassano, che il tempo cambi, perché questi 4 giorni di festa che finiranno poi nel fine settimana sono un momento davvero importante per la città. Sindaco, grazie mille. Grazie a voi, comunque per il fine settimana siamo ottimisti perché insomma le previsioni mettono bene, quindi speriamo. Ferdinando Caravello dalla Fiera Franca di Bassano del Grappa con la collaborazione tecnica di Alessandro Costacurta. Noi ci spostiamo di pochissimi chilometri perché andiamo a Rosà, dove l'amministrazione comunale ha conferito un riconoscimento a un 35enne che ha salvato la vita ad un automobilista che era finito in un canale. Coraggio, Dio, ci voleva coraggio anche non intervenire, penso. Vista la scena, quindi penso che chiunque si sarebbe comportato così, spero, dovrebbe essere la normalità. Buttarsi nell'acqua di notte nel buio per salvare un automobilista finito fuori strada, per Gianmario Guidi dovrebbe essere la normalità. Parole che raccontano l'umiltà di questo 35enne di Rosà che non ha esitato un attimo a gettarsi dentro il canale la notte del 21 settembre quando ha visto l'auto rovesciata. Un gesto altruistico dettato dal coraggio e dal forte senso civico, un esempio per tutti e motivo di fierezza e grande emozione per la comunità. È questa la motivazione che si legge nella targa di riconoscimento che l'amministrazione comunale rosatese ha consegnato ieri sera a Guidi per premiare il suo gesto eroico. Volevamo dare un riconoscimento a Gianmario Giusti, nostro concittadino, nella sala consigliare, alla presenza dell'intero consiglio comunale, anche alla presenza della squadra dei vigili del fuoco che è intervenuta successivamente a questo incidente del 21 settembre, perché volevamo riconoscere non solo il coraggio ma soprattutto l'altruismo del gesto che appunto ha fatto questo nostro concittadino, che è riuscito a salvare una vita, ha agito in un contesto difficile, non ci ha pensato, è stato un gesto spontaneo. Abbiamo visto come Gianmario Giusti sia comunque una persona molto umile, lo ha fatto davvero con un cuore grande ed era giusto che questo fosse comunque un esempio, un messaggio da dare all'intera comunità. A Belluno i negozianti del centro storico sono preoccupati già adesso in vista del Natale. Da quanto è stato dato loro sapere, infatti, le luminarie pubbliche si concentrerebbero tutte in Piazza dei Martiri. Piazza dei Martiri per Natale dovrebbe essere bellissima, molto di più di un anno fa.
Il progetto vale 300.000 euro, con il comune che parteciperà con 50.000. Cosa però si pensa di fare nel resto della città? Ieri sera ci siamo riuniti, tutti quanti i commercianti qua del centro, vecchio, e i cittadini. C'era l'assessore Luciani e c'era anche un signore, quello che organizza l'evento in Piazza dei Martiri. Gira tutto quello che verrà fatto qua, da quello che si è capito dalle foto, ed esclusivamente in Piazza dei Martiri. C'è una società che si è impegnata per fare la zona nord e verrà una cosa bella per 3 anni. Ci vorrà la collaborazione di tutti per coinvolgere anche il centro storico dentro le mura. A preoccuparsi sono infatti i negozianti che gravitano attorno a via Mezzaterra e Piazza delle Erbe, che hanno il timore di vedersi escludere da ogni addobbo pubblico. In Piazza dei Martiri ci sarà dal villaggio di Natale alla pista del ghiaccio, dalle iniziative studiate per i più piccoli a un tendone per le cene, ma il timore è che le cosiddette luminarie vengano tutte concentrate esclusivamente lì. Sembrerebbe che venga fatto tutto su nella piazza principale della città, e noi qua siamo nel centro storico, ma siamo qui a 2 passi e volevamo capire di riuscire a dare una certa continuità in maniera che la gente possa arrivare anche qui da noi, perché l'anno scorso è stato proprio un disastro. Quest'anno speriamo che vada un po' meglio, però attendiamo notizie fra 10-15 giorni, ci hanno rassicurato. Ieri sera abbiamo fatto una riunione qui con tutti i negozianti, via Mezzaterra, Piazza delle Erbe, via Rialto, Piazza Mazzini, e l'argomento era questo, quindi speriamo, confidiamo che il Comune ci aiuti, che non succeda come l'anno scorso, che c'è stato proprio lo zero assoluto delle luci. E io faccio fiducia sul mio consorzio che sta facendo quello che può, e i consorziati sono anche qua di sotto, qua in via Rialto, quindi spero che le luci vengano portate anche qua di sotto. E da Belluno ci spostiamo immediatamente a Conegliano e andiamo in diretta con il nostro Lucio Zanato, che vedo in compagnia di diversi alpini. Lucio, cosa sta succedendo a Conegliano? Buongiorno Filippo, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sì, siamo qui perché c'è stata la presentazione a Conegliano del raduno del gruppo Conegliano, terza artiglieria da montagna, gruppo storico, tra l'altro un gruppo ancora in armi. Lo ricordiamo, in questo momento loro hanno la caserma Lesa a Remanzacco, giusto? Ho detto giusto, perché qui devi sapere che ho Alessandro Cenedese, che è, diciamo così, l'anima di questi raduni del Conegliano, però ho anche il presidente della sezione di Conegliano, Francesco Botteon. Perché questo è, se vogliamo, l'antipasto della Triveneta. Voi sapete che noi seguiamo le Trivenete, seguiamo le radunate nazionali. La radunata Triveneta nel 2024 è stata a Bibione, e c'è stato il passaggio della stecca al presidente Botteon, perché nel 2025 tornerà qui a Conegliano, perché c'è già stata nel 2015 e tornerà per il centenario. Però cominciamo allora con il raduno, perché ultimo fine settimana di ottobre ci sarà il raduno del gruppo Conegliano, 13° raduno. Per tutti gli alpini che sono all'ascolto c'è un invito, quello di partecipare a queste 3 giornate, perché sono 3 giornate importanti, vero Alessandro? E soprattutto ce n'è una in particolare dedicata ai giovani. Allora, inizieremo venerdì sera con la presentazione del libro di Tony Capozzo, Cos'è la guerra. Lui stesso, Tony Capozzo, mi ha chiesto di fare un incontro con i ragazzi delle scuole superiori. Pertanto abbiamo organizzato tutto invitando i ragazzi delle scuole superiori, che tra l'altro i presidi sono rimasti anche soddisfatti dell'invito che abbiamo fatto. Saranno presenti. Allora sabato mattina sempre a Toniolo abbiamo questo incontro con Tony Capozzo, con i ragazzi delle scuole superiori. Poi avete anche attenzione per gli anziani, perché addirittura portate la fanfara, portate un piccolo spettacolo all'interno della casa di riposo qui di Conegliano, Casa Fenzi. Sì, poi il pomeriggio abbiamo la fanfara dei vecchi della Giulia, fanfara in congedo, e andremo a fargli un piccolo concerto all'interno della Casa Fenzi, dove ci sono i nostri anziani che sono ricoverati lì. E poi abbiamo, poi sabato sera ci sono tutte le cerimonie, e poi da domenica mattina a che ora comincia lo sfilamento?
Domenica mattina incominceremo alle 10, c'è l'ammassamento a Borgo Madonna per arrivare al monumento dei caduti, dove ci sarà l'alzabandiera, deposizione corona. L'alzabandiera, ripeto, che sarà l'alzabandiera fatta con la bandiera quella che noi diamo in consegna ogni volta che il gruppo Conegliano fa le missioni all'estero, e diamo la bandiera che verrà fissata sul pennone nel campo dove loro sono alloggiati, e che poi ce la restituiscono e viene conservata al museo, nella teca del museo. Ecco, esatto, tra l'altro un museo bellissimo, Filippo, che vale la pena andare a vedere perché si rinnova costantemente, il museo che viene organizzato qui a Conegliano dagli alpini. Tutto questo, dicevamo, è un po' un antipasto, è l'antipasto della Triveneta del prossimo anno. Ricordo, giusto per ricordare i tempi, allora 25, 26, 27 ottobre Conegliano, 13° raduno del gruppo Conegliano, quindi artiglieria da montagna, ma è aperto anche a tutti gli altri alpini evidentemente. Presidente Botteon, questo è l'antipasto della Triveneta, come sta andando intanto? Mi dicono che qui hanno già prenotato tutto. Sì, non tutto, ma insomma sono già a buon punto. Questo è un bel segno, vuol dire che sentono questo evento, oltre che a Triveneta c'è anche il nostro centenario, e la gente vuole partecipare, vuole esserci qui a Conegliano insieme alla sezione e a tutta la città dei coneglianesi e coneglianesi. Ecco, un evento che noi abbiamo seguito, pensate, nel 2015, seguendo proprio in diretta la serata, ricordo il sabato sera, un fiume di persone, veramente una grande festa che si ripeterà sicuramente il prossimo anno. Il resto lo scopriremo, come direbbe qualcuno, solo vivendo, nel senso che poi i vari appuntamenti si stanno organizzando, però una cosa è già stata stabilita. Sapete che ogni volta che gli alpini organizzano un adunato o un raduno importante, lasciano sempre la città che li ospita meglio di quando sono arrivati loro, e nel caso di Conegliano, e visto che quest'estate c'è stato un fortunale che ha abbattuto i pennoni su una scalinata dedicata a voi, a noi alpini, voi avete già pensato cosa fare? Sì, noi abbiamo già pensato, stiamo costruendo e progettando un'opera marmorea alla base della scalinata degli alpini con 2 pennoni nuovi, e questa opera marmorea fa contorno ai nuovi pennoni che vanno fissati ai lati della scalinata degli alpini. La scalinata degli alpini, che è uno degli elementi architettonici che caratterizzano la città del Cima, per cui per chi non è di Conegliano, per chi magari a Conegliano è venuto ma solamente in velocità, un giro vale la pena anche solo per passare attraverso questa scalinata degli alpini che porta dalla stazione fino a Piazza Cima, al cuore proprio della città. Io direi che insomma qui abbiamo raccontato tutto, vi aspettiamo l'ultimo fine settimana di ottobre qui a Conegliano per il 13° raduno del gruppo Conegliano. A te Filippo. Grazie mille a Lucio Zanato in diretta da Conegliano. Con questo collegamento si conclude anche questa edizione di Focus TG. Vi ricordo che l'informazione diretta Veneta torna a partire dalle 18:50 con il telegiornale di Bassano del Grappa, a seguire il telegiornale di Vicenza e poi questa sera con il talk show Focus. Grazie per averci seguito, arrivederci.